Greta Thunberg, avanti Thunberg, Beata, Emma Lena, Luca menzioneremo solo Greta Thunberg. La nostra casa è in fiamme. La nostra battaglia contro il cambiamento climatico. Repubblica Mondadori. Non voglio la vostra speranza. Non voglio che siate ottimisti. Voglio che siate in preda al panico. Voglio che proviate la paura che io provo ogni giorno. Voglio che agiate come fareste in un'emergenza. Voglio che agiate come se la nostra casa fosse in fiamme, perché lo è. Skull Strike for Climate. Non voglio la vostra speranza, voglio che proviate la paura che io provo ogni giorno. Voglio che agiate come fareste in un'emergenza, come se la nostra casa fosse in fiamme, perché lo è. Greta Thunberg ha parlato chiaro ai grandi del mondo e ha iniziato così la sua battaglia contro il cambiamento climatico, sostenendo che nessuno è troppo piccolo per fare la differenza. Lo sciopero scolastico per il clima di una solitaria e giovanissima studentessa davanti al Parlamento svedese è diventato un messaggio globale che ha coinvolto in tutto il mondo centinaia di migliaia di ragazzi che seguono il suo esempio in occasione dei Free Days for Future. Greta ha dato inizio a una rivoluzione che non pare destinata a fermarsi, una battaglia da combattere per un futuro sottratto alle nuove generazioni, al ritmo furioso dei 100 milioni di barili di petrolio consumati ogni giorno. La nostra casa è in fiamme, è la storia di Greta, dei suoi genitori e di sua sorella Beata, che come lei soffre di disturbi dello spettro autistico. E racconta di come una famiglia svedese si sia trovata ad affrontare una crisi imminente, quella che ha travolto il nostro pianeta. E la presa di coscienza di come sia urgente agire ora, quando 9 milioni di persone ogni anno muoiono a causa dell'inquinamento. È il grido d'aiuto di una ragazzina che ha convinto la propria famiglia a cambiare vita e ora sta cercando di convincere il mondo intero. Greta Thunberg, la nostra casa è in fiamme, la nostra battaglia contro il cambiamento climatico. Mondadori, la Repubblica. (2019) edizione speciale per Jedi, gruppo editoriale SPA, pubblicazione su licenza Mondadori, Liberi SPA. La nostra casa è in fiamme, sciopero per il clima. Questo testo è composto dalle incisive parole di Greta Thunberg, pronunciate alla marcia per il clima di Stoccolma, 8 settembre 2018, a Helsinki, 20 ottobre 2018, in Parliament Square a Londra, per la Declaration of Rebellion XR, 31 ottobre 2018, al TEDx, 24 novembre 2018, all'incontro del Lungo alla COP24 di Katowice con il segretario generale dell'ONU, 3 dicembre 2018, a Davos, 25 gennaio 2019, e anche postate su Facebook, 2 febbraio 2019. Mi chiamo Greta Thunberg, sono un'attivista svedese per il clima. Quando avevo più o meno 8 anni ho sentito parlare per la prima volta di una cosa chiamata cambiamento climatico o riscaldamento globale. A quanto pareva era una cosa che gli esseri umani avevano prodotto con il loro modo di vivere, cioè ci veniva detto di spegnere le luci per risparmiare energia, di riciclare la carta per salvaguardare le risorse. Ricordo di aver pensato che era molto strano che gli esseri umani, che sono una specie animale tra le altre, fossero in grado di cambiare il clima terrestre.
Perché se era così, se stava succedendo davvero, non si sarebbe dovuto parlare d'altro. Alla televisione avrebbero dovuto parlare solo di quello, alla radio, sui quotidiani, sulle prime pagine dei giornali. Praticamente non si sarebbe dovuto leggere né sentire altro, come se ci fosse una guerra mondiale, e invece non ne parlava nessuno. Dal discorso al Parliament Square, Londra, del 31 ottobre 2018. Se bruciare combustibili fossili era tanto dannoso da minacciare la nostra stessa esistenza, com'era possibile che continuassimo a farlo? Perché non c'erano restrizioni? Perché non lo rendevano illegale? Per me non aveva senso. Era troppo assurdo. E così a 11 anni mi sono ammalato, sono caduto in depressione. Ho smesso di parlare e ho smesso di mangiare. Nel giro di 2 mesi ho perso una decina di chili. In seguito mi hanno diagnosticato la sindrome di Asperger, il disturbo ossessivo-compulsivo e il mutismo selettivo. In pratica significa che parlo solo quando mi sembra necessario, per esempio ad adesso. Per quelli che come me ricadono nello spettro autistico, le cose sono sempre bianche o nere, ma siamo molto bravi a mentire. E di solito non ci interessa molto partecipare al gioco sociale che sembra appassionare tanto il resto di voi. Penso che da molti punti di vista noi autistici siamo quelli normali e che quelli strani siete voi. Soprattutto quando si tratta della crisi di sostenibilità, in cui tutti continuano a ripetere che il cambiamento climatico è una minaccia essenziale. È il problema più importante per chiunque. È una minaccia esistenziale, è il problema più importante per chiunque. Eppure vanno avanti come hanno sempre fatto. Io questo non lo capisco. Se le emissioni devono essere fermate, dobbiamo fermarle. Per me questo è bianco o nero. Non ci sono zone grigie quando si parla di sopravvivenza. O continuiamo a esistere come civiltà oppure no. Dobbiamo cambiare. Le nazioni ricche come la Svezia devono cominciare a ridurre le emissioni di almeno il 15% ogni anno. Solo così possiamo mantenere l'obiettivo di restare sotto i 2 gradi di aumento delle temperature. Come ha dimostrato di recente l'IPCC, gruppo intergovernativo sul cambiamento climatico, mirare invece a 1,5 gradi ridurrebbe significativamente l'impatto climatico. Ma possiamo solo immaginare cosa questo comporterebbe in termini di riduzione delle emissioni. Uno pensa che i nostri governanti e i media non dovrebbero parlare d'altro, e invece neanche un accenno. Così come nessuno accenna mai ai gas serra già intrappolati nell'ecosistema, o al fatto che l'inquinamento dell'aria maschera il riscaldamento. Per cui quando smetteremo di bruciare combustibili fossili si produrrà un livello supplementare di riscaldamento pari forse a 0,5-1,1 gradi Celsius. E quasi nessuno parla del fatto che siamo nel bel mezzo della sesta estinzione di massa e ogni singolo giorno si estinguono fino a 200 specie viventi e che il tasso di estinzione naturale è oggi tra 1000 e 10.000 volte più alto di quello che viene considerato normale.